È tutto vero, è tutto vero, certo che l'ho creato io E voi vi starete chiedendo allora perché dovresti completarlo, scemo pagliaccio Perché l'ho creato tantissimo tempo fa e non mi ricordo assolutamente un cazzo di quello che ci ho messo È un parkour a tutti gli effetti, dovrebbe avere una fine Dovrebbe Speriamo che si palesi il più velocemente possibile Hey, va a fan Slime che niente, deve rompere a me Non vedi quante persone ci sono qui in mezzo? Questa è la quantità di ragazze che mi cercano Hey, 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 hey Ok, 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 anche qui dovrebbe andare tutto bene Hey, hey, hey Zitti tutti, zitti tutti Zitti tutti Hey, ma fa' c***o Ero vicino a quella specie di cubo viola Sì Sono troppo forte Che devo fare? Eeeh È un labirinto, è un labirinto Aiuto Oh, oh È l'entrata vera È l'entrata Perché ho messo delle scale qua? Tanto non si poteva risalire Oh Ah, sono troppo forte Sono veramente troppo forte Perché questo salto mi sembra così complicato? Ah no, ribadisco Perché questo salto mi sembra così complicato? Ma fa' c***o Sentite, andate a fare in c***o Me lo faccio io il checkpoint, va bene? Me lo faccio io E conosco un bel metodo per farlo Fatto Ora sono molto più sicuro Guardate che sicurezza Ma guarda qui Ma che potenza Che possè Ma affanculo Ok? Perché? Salta, salta Che c***o salti Perché continuo a saltare? Che parkour di merda Chi è il credo? Ah, giusto Chissà se metto insieme tutte le ore di Minecraft Col giocato nella mia vita Quanto tempo esce? Secondo me Giù di lì Troppo Dai Checkpoint Checkpoint No, qui non va bene Perché poi spawno nel nulla Qui No, così No Ok, metto È stato difficile Ma non impossibile Mettiamola così Ho fatto a chiocciola questo coso Bello, mi piace E' una mica Ho fatto io Cara Oh mio Dio Sta scomparendo il mondo sotto di me E' ricomparso perché sono scemo E guardo in basso Questi sono salti da due Ok Era semplice Era la roba più semplice dell'universo Sì Sì, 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 sì Un'altra scala Però questa volta blocchi da due Ok Ok Perfetto Mai stato meglio Cos'è sta torre? Cosa sto vedendo? Cosa ho creato? Ah, guarda qui che non posso shiftare Perché ci sta lo scaffolding Che mi blocca Di conseguenza Mi sento autorizzato A mettere un checkpoint Immaginate se non avevo messo il checkpoint Stato da un meno ripartire dall'inizio Boh Ma che vedo Cosa avevo in testa Quando ho creato sta roba Avevo pensato sicuramente Sì, questa qui sarà una bella costruzione Per il mio parkour Qui si può cittare Andare sull'albero Non so che cosa ti dovrebbe servire Però Ah, ok Lì mi sa che finisce Una cassa Cassa Oh, l'avevo anche firmato